Il Grande Fratello 2024 è appena iniziato, e una delle protagoniste che ha già fatto parlare di sé è la cantante Jessica Morlacchi, ex voce dei Gazzosa. Con la sua spontaneità e il suo carattere ironico, Jessica ha conquistato il pubblico, ma un episodio recente ha scatenato un acceso dibattito. Durante una tranquilla mattinata nella casa, Ilaria Clemente e Pamela Petrarolo hanno proposto a Jessica di unirsi a loro per un tuffo in piscina. Inaspettatamente, la cantante ha declinato l'invito, rivelando un lato più vulnerabile: "Non mi sento a mio agio, mi conoscono da quando avevo 7 anni. Ilaria ha provato a incoraggiarla con un tono scherzoso: "Anche ho la cellulite, ma non me ne importa", ma Jessica ha risposto con la sua solita ironia: "Io ho una cartina geografica di cellulite". A quel punto, Pamela ha cercato di stemperare la situazione proponendole di buttarsi in acqua con i vestiti addosso, a cui Jessica ha replicato ridendo: "Me butt de testa". Questo scambio ha messo in luce le insicurezze che la cantante romana ha verso il suo corpo, già evidenziate al suo ingresso nella casa, quando aveva scherzato con Alfonso Signorini: "Si vede che ho dimenticato la pancera?". L'episodio ha subito attirato l'attenzione del pubblico, che ha empatizzato con Jessica. Molti telespettatori hanno voluto sostenerla con messaggi di affetto sui social, come: "Jessica, sei bellissima, fregatene. O capisco cosa sta passando, anche io non mi sento a mio agio col mio corpo in questo momento". Nonostante questo momento di fragilità, la Morlacchi si è già distinta come una delle concorrenti più amate del reality, grazie alla sua capacità di far ridere e la sua autenticità. Con meno di 48 ore all'interno della casa, ha già mostrato il suo carattere vivace, regalando battute pronte e momenti di genuina ilarità, che molti hanno paragonato allo stile della Sabrina Ferilli dei tempi migliori. Il percorso di Jessica al Grande Fratello è solo all'inizio, ma promette di essere ricco di momenti indimenticabili, in cui la cantante continuerà a farsi conoscere per la sua schiettezza e il suo spirito libero, senza timori di mostrare anche le sue fragilità.